... Bravissimi! Ti asciugiamo bene bene E mettiamo il talco! C'è il talco anche, c'è il talco Bisogna mettere il talco ragazzi E' un profumo E poi non mi dico più niente, non è E' un profumo, profumo ragazzi, profumo Ha visto, ha visto un nome Facciamo un applauso a tutti i modi